Quello che conta non sarà sotto l'albero, non verrà incartato e non apprezzo, quello che conta lo troverai nell'aria, in un abbraccio, in un semplice sorriso, in uno sguardo o un bacio. Questo è il mio augurio, un Natale colmo di cose che contano che possano arrivare al cuore ed abbracciare la nostra anima. Tanti auguri di cuore. Buon Natale!